Anche se ho finito il rime in occo, un milione di auguri del vostro... Salve, sono Wendy! Lo sciopero dello Stato, dello ferrovio dello Stato... Ea, ea... Già da ora possiamo prevedere di quale estenazione sarebbe capace Sgardy Se venisse a letto alla più a lato... Oh, c***o, vi rifaccio bene Due amici per pelle si incontrano e l'uno dice all'altro e dice Sai, sai... Questo filmato dimostrerà che anche i cani piacciono di andare sulle giostre Ma naturalmente... Naturalmente... Loro riferiscono... Anche stasera si tira la polemica e quindi noi dobbiamo... Adesso è il momento... Di notizie di... Di... Oh, è interno... Allora... Oh, è stato rifaccio... Perché io avevo la cica sul dito... Abbiamo oggi a giocare con noi Preda, Daisy e Cazzo Domenico... Oh, è caosso... Cazzo Domenico... Scusami... E lascialo... E lascialo... Perché... Perché non si chiama Domenico...